Salve! Buongiorno a tutti ragazzi, io sono FaroTube e oggi siamo qua con un nuovo video. Oggi continuiamo con la saga inerente alla ricerca del problema del nostro blocco motore 172 Malossi. Per chi si fosse perso il precedente video, consiglio caldamente prima di visionare questo, andare a vedere che cosa era successo nella scorsa puntata, perché chiaramente non andrò a ripetere il perché stiamo lavorando su questo blocco motore e che cosa stiamo andando a cercare, quale problema stiamo andando a cercare. Vi lascio comunque il link in descrizione così potete visionarlo. Prima di partire con il video vi ricordo di iscrivervi al canale, trovate il tasto iscriviti sotto il video e soprattutto di lasciare un mi piace per supportare il video e il canale stesso. Detto questo ragazzi, io direi che possiamo iniziare. Bene, allora nella scorsa puntata, se vi ricordate, molto brevemente eravamo andati a controllare il paraolio lato volano ed era a posto. Il cilindro l'avevo già controllato, era a posto. Il pacco lamellare è a posto, quindi le possibili problematiche potevano essere l'aspirazione dell'aria che poteva venire dal paraolio lato variatore, che non ho verificato. Andremo a verificarlo in seguito se sarà necessario, e dal carburatore. Ho recuperato così. Questo è il carburatore che verrà poi montato sul blocco, che è del blocco, però per fare il test ho recuperato un mio carburatore già tarato per questa tipologia di blocchi motori. Chiaramente ogni blocco motore e ogni taratura di carburazione è a sé, però generalmente quando si monta la stessa preparazione siamo più o meno lì come taratura. Nel mentre però ho guardato attentamente il blocco motore e mi è venuto un dubbio. Nei blocchi motori 125, 150, 180 abbiamo sotto al pacco lamellare questo ugello a cui va attaccato tutto il sistema di depressione degli scooter originale. Solitamente nei miei blocchi motore io sono solito andarlo a cavare perché non utilizzando il sistema di depressione, ma utilizzando semplicemente il rubinetto a caduta libera per la benzina, questo non serve più e oltretutto potrebbe andare solamente a dare dei problemi, come poteva dare in questo caso, in quanto questo era il tubicino che era montato qui e era oltretutto montato senza fascetta, con una semplice vite infilata da questo lato. Cosa succede? Succede che basta solo, come in questo caso, che la gomma si vada ad ammorbidire un po' troppo, trafila un pochettino d'aria e ci va a creare dei problemi. Infatti andandolo semplicemente a tirare leggermente questo mi è rimasto in mano. Quindi non potendo andare a tirare via l'ugello, perché per tirare via questo ugello occorre rifilettare e metterci un dado, o in alternativa alesare e metterci uno spessore calibrato in pressione, ho dovuto rifare il tubicino in gomma con una vite di spessore più grosso e oltretutto mettendo il fermaglio. Non sarà sicuramente un lavoro pulitissimo come il tampone, però l'importante è che faccia il proprio dovere. Adesso in questa parte, seconda parte del video, ci andremo ad occupare quindi a montare il carburatore e la parte relativa all'acqua e poi andremo a montare il copri trasmissione e andremo a vedere se si accende. Ho recuperato da uno dei miei motori il raccordo della pompa dell'acqua con la sua guarnizione, che adesso andremo a installare su questo motore, visto che me l'ha mandato sprovvisto, mannaggia, troppo altro tempo che andiamo a perdere qui. Ok, e a questo punto ci spostiamo sul telaio dello zip di test per andare a montare il blocco motore sul telaio. Bene, come vedete, come per magia, il blocco motore è stato già montato sotto al telaio. Vi ho risparmiato tutta la trafila, insomma, per il montaggio, perché tanto sono sempre le solite cose, quindi non sono inerenti al ritrovamento del problema, alla risoluzione del problema. E siamo andati già a montare quindi anche la marmitta. Adesso l'unica cosa che andremo a fare sarà collegare i tubi dell'acqua, caricare l'impianto, fare lo spurgo, montare il carburatore, montare
il coperchio copri trasmissione e collegare i cavi e poi dopo iniziare a vedere se riusciamo a partire oppure meno. Chiaramente il montaggio è stato fatto in velocità, in quanto non sarà un montaggio definitivo, è semplicemente una cosa per testare, per poter accendere il motore, vedere insomma se parte. Quindi sono state tralasciate tante piccole cose che non ci interessano per questo test. Abbiamo montato praticamente tutto, il carburatore, l'impianto di raffreddamento è montato e anche la parte dell'impianto elettrico è stata collegata. Adesso vi faccio però vedere una chicca che io utilizzo in questi casi per velocizzare il lavoro, in quanto come vedete non è stato montato dietro il freno a tamburo, sempre per velocizzare il tutto, ma siccome questo blocco motore non andremo a provarlo su strada, lo proveremo in folle, dove comunque potremo capire tranquillamente la carburazione e potremo verificare eventuali problemi. Per fare ciò però non basterà rimuovere semplicemente la cinghia, ma occorrerà mettere uno spessore al posto della cinghia, altrimenti il variatore si aprirà tutto e a quel punto potrebbero fuoriuscire i rulli. In realtà non usciranno, però si metteranno in una posizione non corretta e dovremo poi andare a smontare completamente il variatore, quindi è cosa assolutamente non buona. Così facendo inoltre non avremo assolutamente problemi che durante l'accelerate, quindi durante i test, quando lo faremo salire di giri, avremo problemi della ruota che va a toccare per terra e quindi ci parta chiaramente lo scooter. Quindi una sicurezza comunque aggiuntiva, visto che in strada non dobbiamo andarlo a provare, dobbiamo solamente vedere che si accenda, che parta e che non aspiri acqua o perda acqua da qualche punto. Per fare ciò quindi adesso andremo a tirare giù il nostro variatore. Chiaramente la cinghia la sposteremo quanto più indietro possibile. E andremo a mettere questa boccoletta che mi sono fatto al tornio al posto della cinghia, sopra il mozzo. Andiamo a tirare così e poi andiamo a spostare la cinghia all'indietro. Andiamo quindi a chiudere il copricarter con il suo dito. È sempre molto importante andare a utilizzare tutte quante le viti del copricarter, in quanto il copricarter va a fare tenuta con il blocco motore vero e proprio. In questo caso però, dovendo solamente andare a fare un test di accensione, mi sono limitato ad avvitare le 4 viti sul perimetro più esterno affinché rimanga comunque in posizione. È chiaro che non bisogna mai, assolutamente mai girare senza le viti. È una cosa assolutamente da non fare su qualunque blocco motore, sia su questi che già soffrono spesso la crepa al centro della trasmissione del blocco motore, sia sui Minarelli che comunque non soffrono questo problema, ma se si gira senza le viti lo possono assolutamente dare. Ok, siamo pronti per la verifica del motore. Abbiamo già aperto la benzina e niente, adesso ci rimane che calciare come i cavalli. Vediamo un po' se parte. Il problema quindi sembrava risolto. In realtà appena il motore è andato in temperatura ho iniziato a dare qualche sgasata e mi sono subito accorto che tentennava, ma non era un tentennio dovuto alla carburazione, quanto proprio un problema elettrico. E a quel punto ho iniziato ad andare a vedere tutta la parte, diciamo, elettrica del motore. Chiaramente centraline e bobina non potevano dare questa tipologia di problemi perché sono mie ed erano già montate e funzionanti, quindi assolutamente il problema non poteva essere lì. E così la prima cosa che sono andato a fare chiaramente è stato quello di cambiare la candela, anche se mi sembrava alquanto strano. Infatti ho sostituito la candela e il problema continuava a persistere. Quindi l'ultimo componente che rimaneva da controllare, visto che è un'elettronica molto molto semplice,
era appunto l'accensione, che come avevamo visto inizialmente sembrava perfetta quando appunto sono andato a smontarla per controllare se vi ricordate il paraolio. Così sono andato a tirare giù l'accensione, che vedete qui. Oltretutto il nostro amico era anche andato a tagliare così i cavi, insomma, senza metterci lo spinotto, cosa che invece consiglio per fare un cablaggio a modo, d'accordo? Quindi abbiamo i classici due gialli che vediamo qua e il verde, e una volta smontata sono andato alla ricerca dei possibili problemi. Ho così controllato l'accensione in sé, che come avevamo visto precedentemente si trova in ottimo stato, ma andando a vedere meglio mi sono accorto che la guaina in questo punto era corrosa, e girando ho trovato il danno. Eccolo qua. Dopo aver trovato il problema sull'accensione ho provveduto a informare di questo difetto il mio amico e gli ho chiesto se dovevo sostituirgliela io. Mi ha risposto che ne aveva già uno in casa e quindi a questo punto se la sostituirà lui. Insomma, è inutile che io gli vada a installare una mia accensione per poi dovergliela mandare. Lui ne ha già una in più e io ne avrei una in meno, che mi può sempre servire, insomma, per fare le prove e i miei test. Quindi per il momento ci dobbiamo chiaramente fermare qua. Non abbiamo potuto provare correttamente il suo carburatore, e rimarrebbero da provare in realtà anche la bobina e la centralina, che sono rimaste montate sul suo scooter, in quanto quello che ci ha fornito è quello che avete visto in questo video e chiaramente nel precedente. Sono andato anche a verificare per una cosa completa, un lavoro completo, anche il paraolio lato trasmissione, che comunque era perfetto, nessun tipo di perdita, non era assolutamente fuori sede, e quindi ho provveduto a smontare il blocco motore e a posizionarlo sul nostro bancone. Il blocco motore adesso verrà impacchettato e rispedito al nostro amico, il quale lo monterà cambiando appunto l'accensione e poi mi dirà i futuri aggiornamenti. Mi sembra corretto da parte di tutti, visto che non siamo comunque potuti arrivare alla fine di tutto e poter partire con il nostro motore perfettamente funzionante, scrivere un commento nel caso in cui il mio amico mi riferisse che una volta cambiato l'accensione ci sono altri problemi sul blocco motore. Quindi a quel punto si dovrà andare a vedere il carburatore e si dovrà andare a vedere centralina e bobina. Bene ragazzi, allora anche per oggi io direi che è tutto. Se ci sono delle domande potete tranquillamente scrivermi un commento, altrimenti vi ricordo di iscrivervi al canale, trovate il tasto iscriviti sotto al video, e di lasciare un mi piace per supportare il video e il canale stesso. Dal nostro bloccone e dalla nostra accensione grippata è tutto, un saluto. Alla prossima!